Sono una poetessa che si è avventurata nella strada ardua di parlare d'amore. Parlare d'amore non è facile perché si può cadere nel banale, visto che poeti classici di grande fama ne hanno parlato già prima di noi, tempo fa e tuttora però. Eppure è anche comunque bello affrontare, cercare di scoprire i sentimenti delle persone attuali, della contemporaneità, dei giovani e dei non più giovani come me. Mi sono chiesta come mai avessi questa voglia di rivelare e di rivelarmi agli altri, perché la mia vita è in fondo una primavera esistenziale. Io credo molto nell'amore, nell'amore in tutte le sue varianti, in tutti i sensi, dall'amore per il compagno, all'amore per i figli, per gli affetti, per la natura, per le amicizie, quindi anche un amore spirituale, universale, che in fondo ci unisce tutti in una specie di filo divino che ci conduce durante la vita. Per iniziare questo mio discorso sull'amore ho scritto proprio una poesia, scrissi proprio una poesia sull'amore per l'uomo che mi è vicino. Accoglimi, accoglimi, fronteggiami, prendimi con te, mescola i tuoi sogni con i miei, lascia andare i pensieri tossici, vivi questo amore, limpido come mare d'estate, amore incontaminato, sfuggente, trasportato come vele al vento. Accoglimi, riempi l'anima, guardami dentro, mai potrai avere uno sguardo più dolce, un sospiro più caldo, un sorriso più luminoso, un abbraccio più avvolgente. Stai qui, sai che ci siamo, senza di noi la vita sembra sfuggirti di mano. Questa è proprio una poesia d'amore a cui tengo moltissimo, perché è la rivelazione del mio rapporto con l'uomo che amo. Poi, come ho detto prima, l'amore anche per le persone che ci sono vicine o che ci hanno lasciato. C'è una poesia che mi dà moltissima nostalgia per la mia mamma, che è venuta a mancare qualche anno fa. Ricordo, quella finestra, il brecciato assolato, quella casa verde, quella porta sempre aperta. Mamma cantava, fuori nel cortile. Il lavatoio cantava, con i panni sotto la fontana. Tornavo e sentivo profumo di casa in cucina, musica d'acqua in giardino. Mamma cantava. È un ricordo che è diventato meno doloroso quando l'ho confrontato con altre persone. Il dolore iniziale era molto acuto, forte. Il dolore di una perdita, soprattutto di una madre, è un dolore che va sublimato, va ingoiato, dico io. Va ingoiato e vissuto, è sublimato e poi confrontato e quindi superato. Quindi da un dolore che è stato molto forte sono passata poi al ricordo in questo modo, della sua parte più bella di quando la mia mamma era giovane e io la trovavo uscendo da scuola in quello che ho appena descritto. Ora di nuovo una poesia d'amore, d'amore per una persona cara. È stato, è stato incontro, è stato scontro, fuoco, acqua, paradiso e inferno. È stata meraviglia, stordimento, nostalgia, frammento di vita, mia e tua, un po' insieme, un po' lontani. È stato tutto, desiderio, mancanza, gelosia, ripicca, tenerezza, rivalsa, indulgenza. Cosa manca per dire che è stato amore? È stato tutto. Sulla natura ho scritto anche varie poesie sull'amore per la natura e ce n'è una che riguarda proprio l'estate quindi la leggo con piacere. Amo il mare, amo il mare, rabbioso, urlante, prepotente, mare da scrutare, veder palpitare, smaniare come uomo che rompe le catene. Amo il mare, docile, flessuoso come donna che riposa morbida nell'anguore di sposa. Mare che accarezza, che lambisce, che stordisce. Il mare mi racchiude, mi placa, mi completa.